Oggi raga nuova challenge insieme a Calpis dovremo fingerci per tutta la partita Calpis dei scagnozzi del cavo dell'agenzia C'è praticamente le guardie che appunto circondano il cavo appunto all'agenzia Ovviamente raga stiamo con la nostra skin del capitano perchè ogni challenge fa fatta con la skin del capitano e anche col codice capo nei negozi oggetti Ovviamente il codice capo solo se volete vincere se volete perdere potete usare anche gli altri codici però codice capo se volete vincere E mi raccomando raga 5 secondi per lasciare un bel like a questo video 5 4 3 2 1 Detto questo let's go Ah intanto se non ti sei iscritto al canale cosa stai aspettando ma iscriviti Comunque Calpis la challenge non è difficile cioè almeno più o meno Con me non è difficile Stavamo dicendo la challenge è difficile quindi dobbiamo avere un'organizzazione perfetta Praticamente Calpis appena atterriamo dobbiamo diventare subito scagnozzi proprio prima di prendere le armi prima cosa che facciamo è diventare scagnozzi E il coso per trasformarsi è dritto davanti a noi perfetto Una volta fatto questo prendiamo giusto un paio di armi poi prima che appunto qualcuno prenda la scheda per aprire il bunker dobbiamo subito essere degli scagnozzi Quindi andiamo lì uccidiamo gli scagnozzi disattiviamo Aspetta però se io sparo uccido lo scagnozzi non divento più Aspetta Calpis prima dobbiamo prendere un'arma per forza Anche se diventi scagnozzi poi dopo tanto te lo togli lo scagnozzi Perché? E perché uccidi uno scagnozzi Ah e per forza devi ucciderlo lo scagnozzi E appunto quindi andiamo ad ucciderlo adesso che ancora noi siamo scagnozzi Ok vabbè io sono già scagnozzi uccidilo solo tu Va bene va bene va bene vai poi ucciderlo anche te Te prenditi ok quindi te sei già perfetto Ok allora a sto punto prenditi giusto le armi da procurarmi a me Ho trovato due ombrelli Mamma mia grande Calpis te procurami le armi procurami le cavolo di armi Grande Perfetto lo scudone Prima cosa andiamo a disattivare sto cavolo di bunker se scagnozzi insomma la gente Dov'è il bunker? Calpis non trovo Porca miseria Fra sono morto Arrivo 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 L'ho ucciso Non ci credo Oh mio dio Ok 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 ho un botto di roba Ho un botto di roba ma credo che sia per arrivare l'amico quindi io prendo questo qui e me ne scappo Calpis prima che prendano la scheda veloce Calpis Ok Allora facciamo una cosa che vai già Calpis da me No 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 Entro qui dentro entro qui dentro No Grande Calpis Vai let's go Mamma mia Calpis Medikit Grandissimo Poi un altro Non ci credo Come fa a esserci un altro ancora Non lo so E qua davanti a noi Quasi morto Ucciso uno Morto Fra ma siamo fortissimi Siamo fortissimi Vai let's go Hai scudini per caso? Eh sì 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 Eh vabbè ormai è troppo tardi Vai prendo il medikit Let's go Calpis Dobbiamo fare velocissimi Abbiamo una minigun perfetto Io scannerizzare lo scagnozzo Devo scannerizzare niente Vaglio di uccidere Calpis tizio Perfetto Allora andiamo in bunker No non voglio scannerizzarlo Via Ok bunker let's go Dimmi se c'è qualcun altro vivo qua Perché non è che abbiamo ucciso tutti Eh ma Non lo so Aspetta un attimo Qui che cacchio Cos'hanno fatto? Ma perché hanno costruito? Allora Calpis fermo Gli scagnozzi sono già morti Togli tutte le build E andiamo a diventare scagnozzi Let's go Diventiamo scagnozzi Togliamo le build E abbiamo fatto Calpis ti prego dimmi se c'è qualcun altro Ok Io sono scagnozzo Calpis vi serve una pistola Prenditi la pistola in mano Perché gli scagnozzi hanno una pistola Perfetto E let's go Ora Piano piano Cammina come uno scagnozzo E ci siamo Calpis Dobbiamo solo levare questi robbi Perfetto Fatto vai Io sono uno scagnozzo Mettiti anche te No dall'altra parte lì Calpis vi Lì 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 Perfetto Pizzo dietro di te Come dietro di me Stai scherzando No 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 M'ho scoperto M'ho scoperto Mayday Mayday non sono più scagnozzo Tiri mini Ma Calpis è cascato di brutto Sì C'è cascato di brutto Non ci credo Non ci credo Raga funziona Funziona alla grande sta cosa Gli ho fatto perdere un po' di vita comunque Gli ho fatto perdere un po' di vita Ma con il pompa forse Gli faccio togliere di più Calpis è qui da me Perfetto Arrivo arrivo Ucciso Mamma mia Mamma mia ragazzo Quanto finisce la partita Let's go Lui ha la scheda per entrare nel bunker No per vedere dove è l'amico Ah ok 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 Calpis ma posso qui con la minigan Non lo so Vieni qua Ah ma qui è qui No Non mi ha ucciso Calpis mi ha ucciso Non ci credo Calpis ne sono due Oh cavolo ma è un altro team ancora No non ci posso credere ragazzi Quanti sono No Quanti c'è quattro Io sono morto vai Calpis Aspetta un attimo Giocatela con calma Non avere fretta Devi prendere la mia scheda Devi prendere e sarmi bro Devi prendere la mia scheda e sarmi Intanto diventa scagnozzo Oh cavolo Ma chi è questo Ma quanti sono Ma dai ragazzi non è possibile È pieno di team e l'agenzia comunque Cioè infattibile la cosa Vai Oh cavolo L'altro avanti te Oddio Quanti sono Via Calpis Via Oh cavolo Ma c'è gente ovunque Ovunque Calpis dovresti andare a prendere la mia scheda comunque Cioè non è che voglio metterti fretta Però cavolo vai a prendere quella scheda Lì e poi è pieno di materiali Perfetto Vai Probabilmente sono i miei C'è anche il mio assalto Vabbè Sono lì a prenderlo Vai restami Al camion Attento che ti sentiranno Calpis Vabbè provaci dai Proviamoci Oh mio dio rega Oh mio dio No Tento c'è gente Vieni dietro No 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 Grande Questo l'ho ucciso quasi Grande bro Marto marto Perfetto Let's go Attento arriva l'altro Eh sì attento attento Io ho pochissimo vita No No va bene non è possibile Non c'ho razzi L'hai ucciso un altro team Oh mio dio ma quanti sono Fra te hai due di vita tipo due Quanto hai di vita Eh ho Quattro Quattro Perfetto ottimo Calpis Stai attento Calpis Stai attento Oh mio dio rega La vedo brutta qui La vedo molto brutta Da sopra Calpis vai via Calpis vai via Non succederà nulla Attento ti sta pusciando un altro eh Ti sta pusciando un altro La 345 Io ho visto Vado via vado via Vai via perfetto bravo Calpis se riesci a tornare qui Eh lì dietro Ho trovato la scheda Del bunker Oh grande Attento che lì dietro Ci ho lanciarazzi Dietro al camion Ok C'è quello che sta cercando di sparare a me Calpis arriva e mi uccide No oh cavolo Arriva e mi uccide Eh niente mi sa che Eh vabbè non puoi restarmi Ma puoi prendermi la scheda Vai tranquillo Aspetta È qui è qui è qui È qui vabbè No Ma cosa sta facendo Perché Calpis mi ha scannerizzato Cavolo niente Sa dove sei Oh mio dio raga Qua si sta facendo veramente difficile la cosa Ma più che altro È divertentissimo Calpis è lì Si sa Oh mio dio Calpis sei un mostro Oh mio dio sei un mostro Vabbè ma quanti sono Cioè è improponibile raga Ma quanti cacchio sono Attento all'altro eh Attento all'altro Hai ancora 50 secondi per completare la tua sfida di uccidere tutti Vai tranquillo Vai prendimi la scheda Bravissimo Calpis Mamma mia raga è un mostro Calpis GG Calpis Io ti consiglierei di scappare via dall'agenzia Perché sai com'è C'è un po' di gente Poi magari dopo torniamo e uccidiamo tutti E prendiamo anche la scheda per entrare nel bunker Comunque Calpis siamo veramente messi male Cioè ma proprio tanto Fortuna che a Borgo C'è il camion Del Del Capito no? Cappo Ho fatto Ho sbagliato Non volevo Calpis Non volevo Dov'è cavolo è finito il camion Calpis Calpis dov'è il camion Calpis almeno lasciami le armi Vai via Devi andare via Vai via Almeno le armi che cavolo Già mai rubato Ecco non c'è per niente Perfetto eh Già mai rubato il camion Calpis Allora qua non mi sta girando bene Te lo dico Te lo dico che non mi sta girando bene Perché a quest'ora potrei avere al posto di 100 di vita Ben 200 Qua non ci stiamo portando bene Non va bene Almeno dimmi che codice usi nel negozio oggetti Beh cazzo Per compensare le mie stupidate Ok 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 Almeno quello Oh c'è l'elicottero Se nemmeno usavo il codice K Qui veramente era un casino eh Calpis da me Ok Porco miserio Attento dietro Oh yes 67 a 1 Quello dietro dove cacchio E mannaggia lui Ma dove sono Ma dove siete Via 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 Quanti Quanti ti eri tipi che altro Calpis via Ho uno spaccato Morto Va bene grandissimo Aspetta che Chido quest'altro Let's go Let's go Puscelo No E da me Qua sotto 40 bianco 39 bianco Dai che muore Dai che muore Dai che morto Calpis è mio eh Se mi rubi anche questa Se veramente io Non lo so No è davanti a me Lo devo fare Ah no niente Te la lascio Te la lascio Ok no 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 Non dire cavolate Non diciamo cavolate Giusto per killarlo Perché qua Calpis Già mi stai facendo incavolare Se lì c'è anche cavolate Ecco perfetto Non va bene È lì davanti Ma dove Lo spammolo Hai sotto di me Però è caduto Questo è il king Delle persone più forti A fortnite Dov'è Hai inciso? No Ti ha fatto i mini Ogni volta scappa Scappa Ricontinuo sto tizio È incredibile Ma è Calpis Morto Mamma mia Le due Che Calpis C'è un altro È perché io secondo te C'ho materiale Ne ho 49 Calpis lo dico Qui vengono verso di noi No vabbè Non ci credo Sono andati via? Spero di sì Sinceramente Scudini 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 Miei Miei Barret mio Pesce mio Flopper Barret mio Tutto tuo Tutto mio ovviamente Ovviamente Come al solito Io faccio il lavoro sporco È certo È così che funziona Pratico Ok se io fa sabbi sudate Ci può stare Hai anche i materiali Quanti ne hai di materiali? Eh ho tipo 5 No adesso 6 700 Stai scherzando Sì sì un botto Calpis spara verso di noi Ho 23 colpi dell'aria Se riesci a darmi qualcosa Grazie Oh Dio Ma cosa ha fatto? Sento fra Ok ho praticamente distrutto uno Te lo dico C'è l'altro che sta arrivando Verso di noi È lì sotto Lì lì 33 33 Perfetto L'altro poca vita Cioè poca vita Insomma dipende No no l'altro L'altro quello che ti sta pucciando D'altra parte Proprio quello che sta pucciando In realtà Shieldato ancora Attento Ma dove ha Q E mannaggia lui Ok Non ha più shield Let's go Arrivo Morto Grande Calpis Ok ora penso all'altro Dove è l'altro? Ha preso l'elicottero Fra Non ci posso credere Non ci posso credere Vieni via Sì Mettato Come l'ho ucciso È morto di danno da caduta Grande Calpis Let's go Questo è tutto merito mio Tutto merito mio Oddio Dietro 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 Non ci credo Non ci credo Devo farmi subito Le mini e le cose Vai tra vai tra vai tra Non l'ho preso Non l'ho preso Non ci credo Ok Calpis Attento che puccia Ho pochissima vita Devi lasciarmi dietro No no porca miseria Vai Calpis tranquillo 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 Non c'è problema Ci penso io signor Calpis Ci penso io Ecco Cinque secondi e ci sono E qui Perfetto Chiuso entrambi Due Uno Vai Calpis ci sei Ci sono Let's go Attento eh Non so quale cosa sia loro È tutto loro Vieni vieni dietro Vieni dietro Oddio Gigi Vieni vieni dietro Tento eh Ho i mini Sono qui Sono sopra Sono a destra Sono a sinistra Sono ovunque Sono anche sopra di me Ma quanti sono No no mi devo fare i mini No non ci credo Non ho il barit pronto Oh 84 Distrutto 142 C'è l'altro No ma ho ucciso l'altro Ok Uno lo distrutto Si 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 sta restando Attento Calpis Lo sta restando l'amico Non ha ancora iniziato a restarlo eh Vai tranquillo Calpis attento Pensa che tu ti stia avvicinando Calpis è uscito Non sta restando sotto di te Sotto di te È andato giù Giù sotto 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 Ok Posso farmi la big Vai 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 Si si vai tranquillo Attento sta restando l'amico Calpis E qui che resta l'amico No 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 Non resta Uccidilo Morto Grandissimo Attento che c'è l'altro qui da me C'è l'altro di fianco a me Grande Calpis Grande Calpis Dammi il minimo di mazzo E restami Eh non posso Devo ucciderlo mi so Ok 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 No Calpis non fa No Calpis sei lì Morto Oh l'hai ucciso Let's go Calpis sei un altro team Si Stai scherzando Ma questo Questo è un altro È un altro team Fra Stai i due materiali Eh Eh direi che Direi che siamo un po' finiti Calpis sei non farti vedere Stai immobile Lasciali andare via Calpis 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 Oh mio dio Fra Deve andare fino a sabbie E restarmi Ah no vai a siepi No vado Ah borgo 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 No vabbè Non ci Ma dai Sì ma è impossibile Beh rega dopo 49 minuti di tentativi Direi che abbiamo purato Che la challenge di diventare Uno scagnozzo Per difendere il bunker Non è che serva tanto A vincere le partite Cioè almeno È divertente Perché è divertentissimo Rega quel tizio C'era cascato in pieno Però diciamo che non è proprio utile Alle vittorie Io vi ricordo rega Come sarà di raccomando Un bel like Condice capo di qualsiasi oggetti Non dimenticate di iscrivervi al canale E date questo Ciao Ciao